Buonasera a tutti, non so quanti saranno qua stasera perché è un giorno di festa, ma o almeno una nottata di festa, visto che domani sarà Ferragosto, ma io ci sono. Ci saremo anche domani, dunque domani pomeriggio alle 16 sul canale YouTube del Marietto Veneziano saremo comunque in diretta per voi, per quanti vorranno passare mezz'oretta del loro tempo in nostra compagnia. Dunque, intanto appunto vi ho già detto dell'appuntamento di domani e vi ricordo anche gli appuntamenti della settimana. Abbiamo una settimana come sempre con 4 appuntamenti, 2 sono sul mio canale YouTube, 2 sono sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Stasera la diretta ho rubato il centrino della nonna. Comunque, allora, detto questo, vi ricordo dunque lunedì sera alle 21:30 sul canale YouTube di Hildegarda, mercoledì alle 20:30 sul canale YouTube del Marietto Veneziano, venerdì 21:30 sul canale YouTube di Hildegarda e sabato alle 16 sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Mi fa piacere vedere che comunque, nonostante la serata, ci siano ben 15 amici collegati in questo momento, mi fa ovviamente molto molto piacere. Comincio a salutarvi. Ciao Marina, ciao Eleonora, ciao Rosa, ciao Luigia, ciao Marietto, ciao Alina, ciao Sonia, il centrino mi sta benissimo, grazie. Ciao ancora Daniela, bene. Allora, dunque, questa sera magari è una serata particolare, non mi dilungherò tantissimo, però sono comunque qui. Vi ricordo che per porre la domanda io ho necessità che mi scriviate il nome, il vostro nome e la vostra data, chiaramente se chiedete per voi, se chiedete per conto di un'altra persona, allora mi darete il nome e la data dell'altra persona, ma se chiedete per voi e come andrà con Pinco Pallo, mi metterete Pinco Pallo il nome e la sua data, ecco, va bene? Dunque, cominciamo. Cominciamo con Marina. Buonasera a tutti e buona vigilia di Ferragosto. Anche io ti ringrazio, ti saluto e ti auguro una buona vigilia di Ferragosto, l'auguro a tutti. La domanda è: sentirà la mia mancanza in questi giorni? 26 settembre 92, Federico, 20 novembre 92. Vediamo se Federico sentirà la mancanza di Marina in questi giorni. Beh sì, anche se o finge di no o non lo ammette, però c'è, il senso di mancanza c'è. C'era già il taglio. Allora Marina, Federico che ha evidentemente attraversato nei tuoi confronti diverse fasi a partire dal passato, abbiamo in effetti all'inizio insomma c'è stato questo amore forte, poi abbiamo comunque un blocco, un fermo, qualcosa che forse per questioni di orgoglio ha portato comunque a una chiusura. Ora cosa succede? Adesso sì, non solo gli manchi, ma anche dei rimpianti, insomma sta rielaborando un po' di cose nonostante tutto, in chiave molto positiva perché abbiamo comunque la fedeltà, che è una carta di realizzazione sentimentale, abbiamo la matrice, dunque sei la donna del cuore, e anche il fatto che comunque ti scrive. Nel prossimo periodo vedi che comunque dottore e riunione e casa, dunque sicuramente la sua volontà è quella di reincontrarti e di ritrovarti, ritrovare l'intimità con te. Abbiamo consonanze sorprese deliranti, dunque magari in certi momenti lui stesso comunque sarà un po'
confuso dal suo stesso sentimento, o probabilmente a volte magari vuol fare un po' il prezioso, però in realtà ha un sentimento per te. C'è un qualcosa comunque che deve andare a chiudere col passato, e questo porterà comunque qualcosa di molto positivo. Allora, passiamo alla prossima domanda. Io guardo velocemente dalla regia che ho ricevuto un segnale. Ok, grazie Marietto, ho letto. Allora, vediamo la prossima domanda. Luigia, 28 agosto 68 ci sarà un ritorno. Ok, magari sarebbe stato meglio mi avessi scritto anche il nome e la data della persona che speri che ritorni, però vediamo se ci sarà. Beh, diciamo che le carte mi comunicano già che qualcuno che ha del sentimento verso di te c'è. Allora, vediamo un pochino. Luigia, ci sarà un ritorno per Luigia. Allora, so che tu lo aspetti anche parecchio in questo momento, abbiamo proprio la carta del vedere, dunque è un'attesa che comunque è molto più positiva dell'attesa tormentata che abbiamo in un'altra carta che non è venuta al momento in questa stesa, però cominciamo dall'inizio. Era una situazione sicuramente bella all'inizio, fedeltà, costanza, dunque una storia che è durata anche abbastanza a lungo, è stata una storia importante. Non so se avete anche avuto una figlia assieme o se appunto sono iniziati delle preoccupazioni in casa anche dovute o a dei pettegolezzi o l'intromissione di qualcuno nel vostro rapporto. Tu ancora lo aspetti, continui, come dire, a sperare in un nuovo inizio, un riavvicinamento. Devo dire che lui sta facendo o farà qualche riflessione riguardo a questo, la possibilità che si creino delle nuove circostanze, delle nuove occasioni, può esserci, ma non saranno tanto favorevoli. Vedi che c'è malinconia subito dopo disgrazia, falsità, dunque avrete ancora, come dire, dei dissapori. Non vedo ancora nel prossimo periodo un riavvicinamento felice. È vero che c'è la carta della riunione e dunque alla fine riuscirete o comunque risulta come conclusione, una conclusione favorevole, però devi avere pazienza e immaginare che c'è ancora una prova ad aspettarti in questa direzione. L'esito comunque ci sono ancora delle circostanze che non sono ancora favorevoli, probabilmente appunto c'è anche di mezzo una signora più grande, potrebbe essere la madre, la suocera, potrebbe essere comunque una figura che ostacola in qualche modo, oppure che qualche insidia possa provenire da un viaggio, da una visita, ma c'è l'intenzione, vedi che c'è lo spostamento del pensiero, dunque è possibile che lui ci stia anche pensando ad un ritorno, ma che probabilmente questo è il suo freno, questa persona qua. Allora, premetto Luigia che io non conosco assolutamente nulla della vostra situazione,
penso che anche gli amici a casa lo abbiano capito. Comunque spero di averti dato una risposta. Abbiamo Alina. Allora, Alina, 4 luglio 81, andrà a vivere in Toscana, beh, una bellissima terra. Dunque, ti auguro di riuscire, vediamo cosa dicono le sibille. Allora, 4 luglio 81, vediamo se Alina va a vivere in Toscana. Allora, si direbbe che c'è di mezzo comunque un progetto o qualcosa che hai nei confronti o insieme a una persona, a un uomo, o che comunque un uomo c'entri in questo progetto. No, ancora no. Mi dispiace Lina, ancora non lo vedo questo viaggio. Ti spiego velocemente che cosa è venuto fuori e cosa più o meno possiamo aspettarci nel prossimo periodo. Il no non è un no definitivo, non significa che mai avverrà, significa solo che al momento gli eventi che riescono a raccontarmi le sibille nel prossimo periodo, che dunque si svilupperanno nei prossimi tempi, ancora non mi raccontano di un trasferimento, ma vediamo. Che un viaggio là già c'è stato forse, perché la prima carta in assoluto parla di un viaggio oppure una volontà proprio da parte tua di cambiare. Dunque probabilmente accarezzi questo sogno già da un po', quantomeno dal tuo passato più recente che influenza adesso il tuo presente. E, dunque, o questo coinvolge anche, tu che età hai? Dell'81, beh magari hai una bimba che vuoi portare con te e stai aspettando comunque un'occasione che può essere anche magari un'occasione lavorativa prima di muoverti. Dunque abbiamo già una prima linea dove comunque tu ti sei aperta verso la ricerca di una possibilità concreta di trasferimento e dunque anche un'attesa di notizie in questo senso. Le notizie in effetti non so se ti sono già arrivate o se stanno per arrivarti, ma ancora non portano grandi novità, vedi che è un po' tutto fermo. Così come sembra un po' ferma questa situazione con questa persona che o proprio è un tuo corteggiatore oppure la persona che tu ami, ma non lo so, sai, non sapendo niente, Alina, io posso provare a dirti le varie opzioni che abbiamo in queste carte. Dunque vedo che c'è una notizia, ma ancora non è tutto fermo, come se non si potesse nell'immediato. Forse è causato anche dal fatto che questa persona ha ancora degli impegni e questo potrebbe essere una possibilità. Oppure un altro significato di questa combinazione è che abbiamo delle notizie che comunque portano probabilmente qualche fermo, qualche ritardo, qualche ostacolo che riguarda comunque anche noi, cioè tu, che devi valutare bene, devi riflettere bene, considerare tutti gli aspetti della cosa e possibilmente mettere un maggiore entusiasmo in questa possibilità di costruire. Ok, dunque una può essere alla lettera, in base alle figure che compaiono, un'altra per significati più estesi, più diciamo il senso lato, il famoso senso lato. Allora, nel prossimo periodo sembrerà esserci un'apertura, una possibilità fortunata che ti metterà di buon umore o comunque che ti farà riprendere slancio d'entusiasmo, però vedi che subentrano ancora degli ostacoli, cioè non si arriva al fondo di questa cosa.
ci sono ancora delle situazioni contraddittorie che sono da chiarire, oppure qualcuno non ti dà le informazioni corrette, volutamente può anche essere. Dunque diciamo che è una situazione che ha delle aperture nel prossimo periodo, ma che ancora non è chiara, dunque bisognerà avere ancora pazienza. Va bene, allora saluto il Marietto intanto dalla regia che sta andando a dormire. Buonanotte Marietto, domani torniamo noi. Ovviamente grazie sempre Marietto. Dunque, soprattutto vedo che c'è da chiarire un aspetto legato al lavoro. Dunque, ci sono delle opportunità, ma anche con delle insidie forse da chiarire, anche se comunque in questo caso accanto a due carte positive può influenzare positivamente questa carta della superbia. Attenzione però ovviamente sempre a valutare bene. Diciamo che al momento non vedo ancora un trasferimento nei prossimi mesi, vedo che ci sono ancora delle situazioni da chiarire e anche qui vedi dispiacere, dottore, gelosia artista, dunque se la cosa dipende da un'altra persona, allora probabilmente questa persona disattenderà un po' le tue aspettative e creerà delle situazioni poco chiare, vedi la carta della gelosia, dunque magari anche proprio delle discussioni a causa della sua poca chiarezza che ti creerà sentimenti forti, contrastanti, perché suppongo che sia legata a questa persona, cioè la figura dell'artista in mezzo, ovviamente gelosia in mezzo dottore artista, dunque diciamo che è una situazione che deve essere corretta o comunque bisogna fare qualche intervento per risanare questa situazione, oppure appunto può ancora parlare questa lama in particolare di un colloquio di lavoro che però, vedi, sembra che si faccia una gran fatica a organizzarlo. Dunque, se le concause che ti permettono di trasferirti sono collegate al lavoro, allora ancora non c'è chiarezza e non ci sono ancora i presupposti tali per cui tu possa slanciarti. Se è collegata a un'altra persona, questa persona non è completamente chiara con te, ci sono degli aspetti da guardare e da chiarire bene prima di fare un passo così forte. Comunque il passo ancora non lo vedo. Andiamo avanti. Buonasera, vorrei sapere se c'è un miglioramento nel matrimonio di Andrea, 15 marzo 72 con Enza, 9 agosto 78, se ritornerà l'armonia. Bene, allora vediamo un pochino se il matrimonio di Andrea e Enza si assesterà, se si sistemerà. Allora, 15 marzo 72, Enza, 9 agosto 78, vediamo un pochino cosa ci dicono le sibille. Ok, perché proprio era fuori schermo. Allora, dunque diciamo che nel passato con Superbi e Belvedere abbiamo, come dire, qualche rivalità che è comparsa, c'è anche il nemico, il ladro, dunque probabilmente è subentrato. Purtroppo succede spesso quando ci sono dei varchi e in genere in questo caso un po' la responsabilità di entrambi, non è che si possa dare la colpa solo a una persona, comunque è subentrato una specie di terzo incomodo, non so fino a che punto, però comunque quantomeno messaggi, telefonate, dunque diciamo che questo poteva essere più che altro il tipo di ingerenza.
Al presente diciamo che ancora mi sembra una situazione piena di ostacoli, incomprensioni anche verbali, ci sono veramente delle difficoltà e anche il rischio di commettere qualche imprudenza e ripeto, può esserci anche, soprattutto nel futuro, qualche episodio di gelosia, ehm, discussioni, ehm, e dunque un pochettino, il clima non è che andrà a distendersi tanto rapidamente. Vedo ancora appunto delle difficoltà proprio all'interno della casa, no, o a causa, appunto di una donna che è amata, che potrebbe non essere come si chiama? Enza? Oppure comunque proprio gelosie nei confronti di lei. Probabilmente, visto che il nemico, il ladro magari è nella vita di lei che è subentrato questa persona. Dico probabilmente perché non è che il ladro è per forza un uomo nelle relazioni e non è che la nemica è per forza una donna. Possono parlare ovviamente di circostanze dove si intrufola un terzo incomodo e ci sono dei pettegolezzi. Dunque non è dato per scontato che sia lei o lui, cioè non so dire quali dei due, magari anche entrambi hanno avuto qualche scivolata, anche solo come flirt virtuali, però intanto qualcosa c'è. Diciamo che tra allegria e sacerdote fa pensare che un po' è vero che ci sarà un raffreddamento, però ha anche la possibilità insomma di forse perfino di parlare, di prendersi una pausa, o che probabilmente decideranno di provare a ritrovare armonia in un viaggio, Nel comunque l'esito ti devo dire che, ritengo che sia molto positivo. Secondo me sì, tra loro tornerà l'armonia alla fine. Vedi che ci sono tutti i simboli, anche la costanza, dunque alla fine sì, però stanno passando un momento un po' impegnativo, eh. Allora, andiamo avanti e parliamo cioè rispondiamo a Eleonora. Ups, ecco mi è andato giù. Volevo sapere se il mio ex ritorna. Eleonora 27 novembre 81 e Gianni giugno 78. Va bene, Eleonora, provo a risponderti. Mm. Ok. Mm. Allora, Eleonora, anche qui mi sa che siamo tornati a primavera. Dunque, ritengo che fra voi si fosse già persa comunque un po' l'armonia, eh. C'erano delle situazioni che stagnavano un po', cominciava a esserci proprio un senso di come qualcosa che è chiuso, va. Dunque non è una cosa proprio già insomma c'erano già proprio dei problemi anche nel passato recente. Non ha contribuito probabilmente l'arrivo di un qualcuno, qualcuna, diciamo così, che ha creato, ha affondato un po' il
ha sferzato, diciamo, l'ultimo colpo, ma era già un qualcosa che comunque, vedi, non è colpa di lei, era già problematica la situazione. Al presente non credo che abbia in mente di tornare, ci sono delle altre situazioni, anzi il ritorno, vedi che c'è un'attesa che non porta a conclusione perché c'è l'ammalato, dunque non la vedo nemmeno dopo. Abbiamo i deliranti, morte, gelosia, dunque ci sarà probabilmente una discussione molto forte, qualcosa come voler dire adesso basta, è chiuso, cioè attenzione anche alle questioni magari di, non so, evita di stalkerizzare, no, non lo so se lo fai, però diciamo che non ti farà bene tormentarti a lungo su questa cosa. Secondo me, nel momento in cui smetti di aspettarlo, arriva qualcosa di fortunato, arriva qualcosa di buono. Magari può essere lui, oppure può essere un'altra persona, perché qui abbiamo comunque una notizia non bella che tu vai a ricevere, ma nello stesso tempo abbiamo anche un corteggiatore, qualcuno che si darà da fare. Dirti che è lui che torna, non lo so, però comunque superato il dispiacere, bene o male, troverai nuovo slancio. Oppure è lui che trova un rinnovato slancio nei tuoi confronti. Comunque devi aspettarti che adesso è da escludere. Non c'è questa volontà, è quasi come se volesse viversi questo momento di libertà fino in fondo, però poi comincerà, oppure addirittura a un certo punto poi diventerà geloso lui di te ed è per questo che ti riaggancerà. In poche parole, non stare ad aspettarlo che non ti fa bene, ti stressa questa cosa, vedo che ti abbatte. Vai avanti, fatti il tuo, così cambi un po' l'energia della situazione e magari è questo che farà da richiamo. Allora, rispondo a Sally, Riccardo 21 aprile 88 e Rossella 16 novembre 96. Vorrei sapere in che rapporti sono. Ok. Vediamo in che rapporti sono Riccardo e Rossella. Senti, se dovessi guardare solo il taglio, oserei dire che c'è un inciucio, un flirt. Allora, no, mi conviene metterla più qua, poi dopo regolo meglio la cam. Allora, ops, ecco, vediamo un po'. Pensiero, sacerdote, gran signore, donna di servizio, vecchia signora. Allora, diciamo che lui per un po' sì, aveva il pensiero, ma si frenava. E, però diciamo che si è magari dato da fare di nuovo per il suo vecchio rapporto, oppure per impegni lavorativi ha dovuto fare un piccolo viaggio. Questo, sai, è difficile da estrapolare non avendo altre chiavi di interpretazione oltre quelle cose che mi scrivete, queste poche righe. Dunque, io provo a dire le varie opzioni collegate a queste carte, così che possiate identificare voi la cosa che è più significativa o che effettivamente ha degli riscontri.
Al presente comunque è molto disponibile lui nei suoi confronti, anzi si sente anche tutto molto, un po' un pavone, dunque ammirato, e effettivamente c'è qualche occasione di incontro, eh. Mm. Non so se per questioni lavorative o altro, ad ogni modo mi sembra che ci sia qualcosina, eh. Poi è probabile che prigione, giovane fanciulla, amante, magari ci sarà un momento di rallentamento, qualcosa che andrà a fermarsi o temporaneamente a sospendersi. Però sai, giovane fanciulla, amante, dunque comunque un certo livello di coinvolgimento sembrerebbe esserci, proprio anche se c'è un rallentamento, poi il corteggiamento continua e c'è comunque a un certo punto un qualcosa di forse avverrà poi comunque un'interruzione, oserei dire. Dunque a un certo punto finirà il suo corso, questo flirt. Fedeltà nemica messaggero viaggio, dunque diciamo che come esito è chiaro che abbiamo mh, qualcuno che mette alla prova la fedeltà e che comunque, non so se c'entra un viaggio o se questo comunque porterà a un cambiamento, però mh, qualcosa c'è. Allora, andiamo avanti. Vediamo un pochino Ermanno, chiede per la moglie Stefania, 15 settembre 82, troverà il lavoro che desidera entro l'anno? Vediamo, spero di darti buone notizie, di darvi buone notizie. Allora, ditemi se Stefania del 15 settembre 82 troverà lavoro entro l'anno. Allora, deve per caso fare qualche colloquio che ha a che fare con avvocati, giudici, il settore della legge o comunque qualche figura, diciamo, professionale di questo tipo, perché compare conversazione col sacerdote. Dunque, allora, beh, diciamo che ehm, ha fatto più tentativi, ma vedi che c'è la riunione, dunque probabilmente un incontro, qualcosa legato al lavoro c'è stato, ma non è andato avanti. Questo stiamo parlando della linea del passato. Qualche apertura poteva anche esserci, ma probabilmente o non hanno trovato la giusta forma contrattuale, oppure i pagamenti non erano esattamente come dire, corretti, questo portava afflizioni, qualche preoccupazione. Diciamo che adesso qualche possibilità c'è, perché abbiamo fedeltà e costanza che sono due carte di successo, di esiti favorevoli. Anche l'allegrezza al cuore parla comunque della possibilità di più occasioni, ma confusione. Forse anche per lei non sarà facile capire veramente cosa scegliere o che opportunità darsi. Abbiamo comunque la possibilità che un accordo mh, possa essere messo in piedi in qualche modo, ma forse all'ultimo momento viene un po' rubata questa opportunità. È come se qualcosa creasse qualche ostacolo e magari non sia possibile immediatamente finalizzare. Deve comunque riuscire a tener duro, a imporsi uno sforzo tramite la propria volontà, la propria ambizione e lottare, perché non sarà semplice. Però allora
o questo parla di un lavoro a tempo, dunque non un lavoro definitivo, ma magari, per un periodo, ecco, magari un contratto, sai, di quelli a termine, oppure, la possibilità che abbia a che fare il suo lavoro con l'estero. Okay, dunque diciamo che, comunque non deve mollare, deve tener duro perché è probabile che qualche opportunità venga fuori. Ehm, Qua come esito in effetti vabbè, diciamo che la prima carta, proprio è scoraggiante, nel senso che probabilmente qualcosa o forse la prima diciamo occasione o proposta che riceverà non andrà proprio da nessuna parte, comunque deve aspettarsi che qualcosa non sarà favorevole, però deve continuare a darsi da fare perché vedo che comunque, una persona, probabilmente, un uomo comunque, che si dà da fare, che, ehm può aiutarla in qualche modo ad avere un colloquio, comunque c'è un qualcosa che va a muoversi, qualcuno che comunque la appoggerà, crederà in lei e le darà un'opportunità. Ancora non vedo, come dire, cioè vedo che si muove in questi termini. Non so dirti se entro l'anno comunque arriveranno a una, regolarizzazione ufficiale vera e propria, però qualcosa si muoverà. Benissimo cari amici, vi ringrazio per aver trascorso questo tempo insieme a me, vi auguro una buona vigilia di Ferragosto, domani una buona festa, vi ricordo che comunque domani pomeriggio alle 16 saremo in diretta sul canale YouTube del Marietto Veneziano, da cui vi risponderemo in due, il Marietto col pendolino e io con le sibille, e tutte le persone a cui non sono riuscita a dare una risposta sono invitate a partecipare alla diretta di domani, cercheremo di dare a loro la precedenza, visto e considerato appunto che eravate qui stasera e avete posto il vostro quesito. Dunque, se non conoscete il canale YouTube del Marietto Veneziano, cercate su YouTube Marietto Veneziano, verrete indirizzati direttamente sul suo canale. A questo punto iscrivetevi così che potrete commentare nella diretta. Bene, domani alle 16 mi raccomando. Noi ci ritroviamo poi nella diretta mia dove sarò da sola lunedì alle 21:30. Dunque io intanto vi ringrazio tutti, vi ricordo che sono disponibile per consulti privati, un consulto a un costo di 20 €, una durata di 45-50 minuti, dunque se vi interessa avere un consulto con me chiamatemi a questo numero e diversamente ci troviamo comunque nelle finestre gratuite, come vi ho detto lunedì sera, per quanto riguarda me e le mie dirette e domani alle 16 la diretta sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Vi ringrazio tantissimo per aver trascorso del tempo con me e vi auguro un buon proseguimento di serata. A presto.